Novena alla Divina Misericordia, ottavo giorno. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Oggi conduci mi le anime che sono nel carcere del purgatorio ed immergile nell'abisso della mia misericordia. I torrenti del mio sangue attenuino la loro arsura. Tutte queste anime sono molte amate da me. Ora stando tanto soddisfazione alla mia giustizia e in tuo potere regal loro sollievo. Prendi dal tesoro della mia Chiesa tutte le indulgenze ed offrile per loro. Oh, se conoscessi i loro tormenti, offriresti continuamente per loro l'elemosina dello Spirito e pagheresti i debiti che essi hanno nei confronti della mia giustizia. Misericordiosissimo Gesù, che hai detto che vuoi misericordia, ecco io conduco alla dimora del tuo pietosissimo cuore le anime del purgatorio. Anime che a te sono molto care e che tuttavia debbono soddisfare la tua giustizia. I torrenti del sangue e dell'acqua che sono scaturiti dal tuo cuore spengono il fuoco del purgatorio in modo che anche là venga glorificata la potenza della tua misericordia. Dall'arsura tremenda del fuoco del purgatorio si innalza un lamento alla tua misericordia e le anime ricevono conforto, sollievo e refrigerio nel torrente formato dal sangue e dall'acqua. Eterno Padre, guarda con occhi di misericordia alle anime che soffrono il purgatorio e che sono racchiose nel pietosissimo cuore di Gesù. Ti supplico per la dolorosa passione del figlio tuo Gesù e per tutta l'amarezza da cui fu inondata la sua santissima anima mostra la tua misericordia alle anime che sono sotto lo sguardo della tua giustizia. Non guardare a loro se non attraverso le piaghe del tuo amatissimo figlio Gesù poiché noi crediamo che la tua bontà e la tua misericordia sono senza limiti. Amen. Coroncina alla Divina Misericordia Padre nostro che sei nei cieli sia santificato il tuo nome venga il tuo regno sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti come noi le rimettiamo ai nostri debitori e non ci indurre in tentazione ma liberaci dal male Amen. Ave o Maria piena di grazia il Signore è con te tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno Gesù Santa Maria Madre di Dio prega per noi peccatori adesso e nell'ora della nostra morte Amen. Io credo in Dio Padre Onnipotente Creatore del cielo e della terra e in Gesù Cristo suo unico figlio è il nostro Signore il quale fu concepito di Spirito Santo nacque da Maria Vergine patì sotto Ponzio Pilato fu crocifisso morì e fu sepolto discese agli inferi il terzo giorno risuscitò da morte salì al cielo siede alla destra di Dio Padre Onnipotente di là verrà a giudicare i vivi e i morti credo nello Spirito Santo la Santa Chiesa Cattolica la comunione dei Santi la remissione dei peccati la resurrezione della carne la vita eterna Amen Eterno Padre io ti offro il corpo il sangue l'anima e la divinità del tuo dilettissimo figlio nostro Signore Gesù Cristo in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi e del mondo intero per la sua dolorosa passione Abbi misericordia di noi Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue, l'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Eterno Padre, io ti offro il corpo, il sangue. L'anima e la divinità del tuo dilettissimo Figlio, nostro Signore Gesù Cristo, in espiazione dei nostri peccati e di quelli del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Per la sua dolorosa passione, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte. Santo Immortale, Santo Immortale, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi misericordia di noi e del mondo intero. Santo Dio, Santo Forte, Santo Immortale, abbi pietà di noi e del mondo intero. O sangue e acqua, che scaturisti dal cuore di Gesù come sorgente di misericordia per noi, confido e spero in te. Litanie alla divina misericordia. Signore, pietà, signore, pietà. Cristo, pietà, Cristo, pietà. Cristo, ascoltaci. Cristo, ascoltaci. Cristo, esaudiscici. Cristo, esaudiscici. Padre del cielo Dio, abbi pietà di noi. Figlio Redentore del mondo che sei Dio, abbi pietà di noi. Spirito Santo Dio, abbi pietà di noi. Santa Trinità unico Dio, abbi pietà di noi. Misericordia di Dio, che scaturisti dal seno del Padre, confidiamo in te. Misericordia di Dio, massimo attributo della divinità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, mistero incomprensibile, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente che emani dal mistero della Trinità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che nessuna mente né angelica né umana può sfrutare, confidiamo in te. Misericordia di Dio, da cui proviene ogni vita e felicità, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sublime più dei cieli, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente di stupende meraviglie, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutto l'universo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che scendi al mondo nella persona del Verbo incarnato, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che scorresti dalla ferita aperta del cuore di Gesù, confidiamo in te. Misericordia di Dio, racchiusa nel cuore di Gesù per noi, soprattutto per i peccatori, confidiamo in te. Misericordia di Dio, impersfrutabile nell'istituzione dell'Eucaristia, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che fondasti la Santa Chiesa, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che istituisti il sacramento del Battesimo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci giustifichi attraverso Gesù Cristo, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che per tutta la vita ci accompagni, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che abbracci specialmente nell'ora della morte, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci doni la vita immortale, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci segui in ogni istante della nostra esistenza, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci proteggi dal fuoco dell'inferno, confidiamo in te. Misericordia di Dio, meraviglia per gli angeli, incomprensibile ai Santi, confidiamo in te. Misericordia di Dio, presente in tutti i divini misteri, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ci sollevi da ogni miseria, confidiamo in te. Misericordia di Dio, sorgente d'ogni nostra gioia, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che dal nulla ci chiamasti all'esistenza, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che abbracci tutte le opere nelle tue mani, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che coroni tutto ciò che esiste e esisterà, confidiamo in te. Misericordia di Dio, in cui tutti siamo immersi, confidiamo in te. Misericordia di Dio, amabili e conforti dai cuori disperati, confidiamo in te. Misericordia di Dio, in cui i cuori riposano e gli spavoriti trovano pace, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che ispiri speranza contro ogni speranza, confidiamo in te. Misericordia di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, Signore. Misericordia di Dio, che togli i peccati del mondo, ascoltaci, oh Signore. Misericordia di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi. Dio eterno, la cui misericordia è infinita e in cui il tesoro della compassione inesauribile rivolge a noi uno sguardo di bontà e moltiplica in noi la tua misericordia, affinché nei momenti difficili non ci perdiamo d'animo e non smariamo la speranza, ma con la massima fiducia ci sottomettiamo alla tua santa volontà, la quale è amore e misericordia. Amen. Atto di consacrazione della famiglia al cuore misericordioso di Gesù. Cuore misericordioso di Gesù, confidando infinitamente nella tua misericordia, consacriamo a te totalmente e incondizionatamente la nostra famiglia. Sì tu il Signore, il Re e l'amico della nostra famiglia. Prendi tutto quello che abbiamo e particolarmente i nostri cuori sotto il tuo esclusivo dominio. Illumina le nostre menti, rafforza la nostra volontà e benedici le nostre imprese. Condividi con noi le gioie e i dolori. Perdonaci sempre le nostre debolezze e le nostre colpe. Aiutaci. E consolaci. E nell'ora della nostra morte, sì per noi non il Giudice, ma il Salvatore misericordioso. E tu, Vergine Santissima, Madre di Dio e Madre nostra celeste, insegna i tuoi figli ad amare, servire, lodare per sempre il cuore misericordioso del tuo figliolo divino. San Giuseppe, custode della sacra famiglia, prendi la nostra sotto il tuo potente patrocinio. Amen. Preghiera a Gesù misericordioso. O Gesù, amico del mio cuore, tu sei il mio solo rifugio e per me l'unico riposo. Sei la salvezza nelle tempeste della vita, la mia serenità nei travagli del mondo. Tu sei per me la pace nelle tentazioni, il sostegno nelle ore disperate e la vittoria nel combattimento che sostengo per portare alle anime il regno. Tu solo puoi comprendere un'anima che soffre e resta muta, perché conosci le nostre colpe e le nostre debolezze così bene che incestantemente ci perdoni, ci sollevi e fai in modo che impariamo ad amarti sempre più. Gesù, confido in te. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.